Ragazzi, ieri ero mezzo addormentato e ho spoilerato il vincitore di LOL, scusatevi, non ci ho pensato Lo so che ormai il danno è stato fatto, ma comunque ho cancellato le storie di ieri e mi dispiace, scusatevi È più forte di me Comunque, stamattina mi sono alzato presso e sono andato a correre perché avevo bisogno un po' di smaltire le pizze di ieri sera Perché ne ho mangiate due belle Pesantina Oggi siamo a Gagliate, che Ale ha un torneo È venuta con noi anche Bianchina per fare il tifo Forza Ale Ragazzi siamo arrivati a casa adesso, ma un freddo, ma un freddo abbiamo preso Io e Bianca ce l'ho proprio dentro le ossa Intanto qua c'è la topolina Non potete capire quanto ama Paddington Quanto ti piace Paddington? Eh? Ti piace? È un birichino Paddington Fa il birichino eh È un birichino questo Paddington Oh, oh Ha fatto Un casino Mi è caduto tutto il secchio dentro sopra la testa? Che cos'è l'amor E' un indirizzo sul comò Di un posto d'oltre il mare Che è lontano Solo prima di arrivare Marco Non siamo all'assaggio del catering Ma no? No Oggi dobbiamo scegliere soltanto i fiori Buonissimo Ehi Cosa stai facendo? Cosa c'è? Cosa c'è? Dov'è Allie? Oh Te E' dietro? 53 anni Occhio al 5 Occhio al 5 Girate al 5 No dall'altra parte Vai Tony Guardatela Che signorina Occhio al 5 Occhio al 5